Grazie. Adesso è arrivato il momento della poesia di Bruno Mancini. Parlare della sua poesia richiederebbe parecchio tempo. Posso condensare solamente dicendo che Bruno Mancini scrive da tantissimo tempo, ha raccolto tutte le sue poesie in un testo che ne contiene proprio in un numero eccezionale, e sono poesie di diverso stile, dalle più giovani a quelle della maturità, a quelle più recenti, che leggendole ci danno proprio l'idea di quello che può essere un poeta e cosa può scrivere di profondo, importante e coinvolgente. Adesso Stefano Degli Abati ci leggerà alcune poesie dall'antologia. Scelgo? Tranquillo? Vabbè. Davanti al tempo. Sono quella cornice vuota, quel vuoto incoronato. Sotto un vento d'incanto sono un curvo pastore di illusioni. Sono quel tronco cavo che vidi un mattino in sofferenza d'arsura, nero di insetti. Ma in lui bucava, estrema reliquia, la povertà silente del perdono. E sento bestemmiare il cielo, e sento quel malvagio gallo in vicinanza di morte di Cristo ricordarmi il tradimento. E suona ancora la mia campana, e suona ancora sulla mia pelle vive le sinfonie di quei silenzi d'alba, ma ora mi riporta il primo sole la sola angoscia di sentirmi osso. Da tutte quelle acque è nato un meriggio che chiama il tuo volto a fischiare, illuminato in coni d'alberi stordito d'uccelli. Scivolavano le parole, dolci ed inutili, fuori da lei, sospesa, e le guardavo il bel viso giovane e pulito, di riflessi azzurri, m'era sfuggito per la seconda volta. Dall'ultima ora ti guardo ancora e ti parlo, parole di fiabe. Domani, oggi, sarò vagabondo ancora. Ritornerai e cercherai una sedia per arrossire ancora del mio sguardo casto, di libri cinta, ancora. Lamento plebeo. Ho colto il senso della tua assenza dall'acre odore di carta stampata. Nel vecchio rodeo di mitici emblemi tu, fionda e golia, sul collo del vinto, catene preziose di pensieri. Fasciati da dubbi, contorti, snodati, strizzati, salvati, uscimmo. Era il 1961, ne passa di tempo. Oggi il sole d'agosto non sboccia più semi nei sassi. Il mare d'agosto non gonfia più vele nel golfo. Manca l'addio nella mia mente, non più plebea. D'agosto si muore solo. Nessuno faccia un passo avanti, i volontari di schifo. Nessuno faccia un passo indietro, i vigliacchi di schifo. Quando nella mia grotta pipistrelli neri, nella tua gabbia pappagalli gialli. A volte il desiderio è vuoto. Scriverò di te, innocente, giovane apace, dalla lunga chioma di grappoli d'uva rossigna, tra le fiamme dei tronchi ardenti sfavillanti, una notte di cielo deserto, deserto nel cuore del deserto. Penserò alla tua malinconia, giovane apace, d'attesa e di passioni con occhi, memorie e memorie affastellate, sopra i fumi dei tronchi assopiti, nelle notti di cielo deserto, deserto, come il cuore del deserto. Amerò gli sguardi squillanti, giovane apace, per la felice follia di silenziosi sorrisi, sorrisi all'ombra di tante chimere, dentro ai profumi dei tronchi spenti dalla mia ombra, ogni notte di cielo deserto. Deserta,
più del cuore del deserto. Il brivido più lungo. Ti vedo seduta ogni giorno, una mano gingilla tra i riccioli accarezzandoti la gola. Il cavalletto attende le curve, le tinte, le forme. A volte una coda di auto rallenta il percorso del bus ed io ti guardo fremere per un attimo più lungo. Ti voglio sdraiata una notte, una mano gingilla sul mio petto accarezzando l'innocente. Il calice attende le bollicine dello sballo. A volte un sorriso ferma del tutto il tempo ed io ti guardo nuda prima del brindisi più lungo. Tunnel dietro la curva, un attimo, e tu già mostri avvinto il prima con il dopo. Il buio mescolerà per noi il sogno e la realtà. A volte, stavolta, vincente la passione, e tu mi inviterai al brivido più lungo.